Lentamente vado in giù, prendo l'aria, soffio e vado su, ho tutto il tempo dell'espirazione su, poi un attimo fermo e di nuovo prendo l'aria, devo andare qui indietro possibile, voglio vedere le scapole unirsi, e soffio e ritorno, lentamente, ancora vado, ritorno, lento, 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 usate il volo tappo, tutti, 1, 2, 3, di apnea, soffio e vado in avanti, ancora, sinistra, prendo l'aria, soffio e vado in avanti, via, prendo l'aria destra, l'aria, vado in avanti, soffio e stop, mi fermo, ok, finito l'altra, il busto, solo il busto, il bacino è fermo, ok, quindi è così, destra e sinistra, se è fatto correttamente sentirete una parte di un muscolo che si chiama dentato allungarsi, va bene, chiaro, ok, che respiro, quando, nel frattempo che io vado su con le braccia, inspiro e prendo l'aria, nel momento in cui ruoto, espirerò indietro, giro, giro e lentamente ritorno giù, lento, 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 ok, e rimuovso in croce, scrollo le mie spalle, faccio uno scrollo, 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 ma non mollo, con le spalle, tiravo abbastanza qua, perché questo è un muscolo che tutti noi abbiamo e essenzialmente ci dovrebbe aiutare negli atti respiratori, se non l'obiezione negli atti respiratori si offende, dandoci dei problemi alle scapole, sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra, destra, cambio, sinistra, destra, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, e su, prendo l'aria, sinistro, prendo l'aria, destro, prendo l'aria, sinistro, prendo l'aria, destro, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 6, 7, 8, 9, 10, stop, ti sentito? Perfetto, ok, sinistro, provate con gli occhi chiusi, destro, sinistro, destro, sinistro, destra, sinistro, destra, sinistro, scambio di velocità, destra, sinistro, destra, sinistro, busto in avanti, prendo l'aria, vado indietro e inalto la schiena, rilasso, ok, stop, prendo l'aria, soffio e vado su, prendo l'aria, soffio e vado su, prendo l'aria, soffio e vado su, 8, ancora, 9, ancora, 10, sempre la stessa, adesso vado con la sinistra,